Ciao ragazzi, come va? Sono Stefano, benvenuti in un nuovo video. Oggi volevo parlare di un argomento relativo a questo post, dove ho parlato in particolare indicando le persone che hanno un approccio a una dieta principalmente basata in piante, non voglio usare il termine vegano, però loro si definiscono come vegani al 99% o al 99,99999. Comunque, non si può essere vegani al 99%. In particolare voglio parlare di una conversazione di un attivista vegano che mi ha fatto notare il fatto che per lui un attivista vegano al 75-90,8 periodico è meglio di un vegano che non fa attivismo. E la conversazione si è accesa abbastanza, cioè lui era come che, non lo so, non l'ha detto, lui mi ha detto che era completamente vegano, viveva una vita etica, però allo stesso tempo ha detto che non credeva nel veganismo preso con questo approccio. Adesso, quello che penso sul fatto che un attivista al 75% vegano o vegetariano che fa azioni per i nostri amici animali è meglio di un vegano al 100% che non fa nessuna azione. Allora, per l'output, quindi il risultato totale, magari calcolato nel numero di persone convertite, del materiale che si crea per aiutare gli animali, probabilmente questa persona sta facendo meglio, ma quello non è il punto con il dire che non puoi essere 99% vegano. Non sto paragonando quello, sto dicendo semplicemente che non si può essere al 99% vegani, perché se tu sei vegano a casa, ma poi quando esci con gli amici mangi vegetariano piuttosto che onnivoro, carne, non hai assorbito il concetto di essere vegano, perché se sei vegano si è contro gli abusi degli animali, eliminando dove è possibile e pratico tutti quei prodotti che hanno incluso animali nella produzione. E quindi se sei contro non puoi essere vegano, perché vuol dire che non stai agendo in linea con la tua etica e la tua morale, e nel caso di un attivista con la missione per cui tu stai combattendo. E onestamente mi sembra così strano che questa conversazione che è uscita, perché anche facendo le azioni con Anonymous for the Voiceless c'è stata una ragazza in particolare che è venuta con noi e non era vegana, era in una specie di transizione, ma io ci ho parlato e quel weekend mi ha detto esattamente no, era ancora una non vegan, dicendo che non poteva lasciare il latte perché era abituata da piccola, le solite scuse, ma la settimana dopo è diventata vegana. E mi sembra assurdo che un attivista possa essere un attivista senza poi diventare vegano. Non ha assolutamente senso. E il mio punto è, in quel caso, che qualcuno dovrebbe parlare con questa persona e fargli capire come stanno le cose, perché quello che ho capito è che tante persone vedono il danno agli animali come un insieme, come un quantitativo, e per questo la minima azione di mangiare ogni tanto viene giustificata. Ma non è soltanto l'insieme, non è l'abuso di massa il problema è l'oggettificazione degli animali. Nel momento che tu pensi sia normale andare a comprare un pezzo di animale o il latte che era destinato a un vitello, al cucciolo della mucca, stai oggettificando quell'animale, stai creando la possibilità nella tua vita di ottenere quel prodotto, quindi utilizzare gli animali per un tuo comodo. E non è così. Se sei vegano, sei contro e vuoi abolire completamente l'uso degli animali come oggetto, perché quando compri quel formaggio stai contribuendo alla schiavizzazione, il rapimento di bambini di mucche, isolamento di questi bambini senza possibilità di socializzare con altri cuccioli, e alla fine vanno tutti al macello, gli sparano in testa e gli tagliano la gola. Non si può essere al 99% vegani. Io sto impuntando il concetto e non sto giudicando chi fa meglio o peggio. Però ribadisco, non si può essere al 99% vegano, e se lo sei, c'è qualcosa che manca nella tua trasformazione, non hai connesso così tanto con la missione, perché mettiamo per esempio che tu sei vegano al 99% perché
non vuoi creare muri e barriere con i tuoi amici e con i tuoi familiari, è una conversazione che effettivamente ho avuto anche questa su Instagram, non stai facendo del bene agli animali, non sei al 100% con la causa, perché essendo morbido quando sei con altre persone e non promuovere una dieta vegana, non promuovere uno stile di vita dove non ci sono animali, stai facendo del male agli animali nel tuo piatto, ma anche perché non stai cercando di trasmettere con passione questo nuovo stile di vita. Quindi finisco dicendo che non si può essere vegani al 99, all'89, al 99,999, al 75. Se sei vegano, vuoi escludere dalla tua dieta tutti quei prodotti, per quanto possibile, che vengono creati con l'utilizzo di animali nel processo. Fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti di questo concetto e ci vediamo al prossimo video.